Meglio l'ombra, che mi fa filiforme. Meglio di questo corpo, che pesa e occupa uno spazio largo, l'ingombro di una piazza vuota. E allora, fatemi snelle veloce, all'odula. Tagliatemi in due, come si taglia il pane, un orlo, ciascuna rotondità. E sarò nella sottrazione dei fianchi e della parola. In questo letto arcipelago dimenticato. Dove non ha avuto luogo l'invito a guardarmi. Non solo come primavera. Calice di bocca. Oro in filo sottile. Ma sul gelo. Nel dividere il petalo dalla mia carne, dal battito dell'universo, sulla sbeccatura dell'osso. Che tutto, tutto vibra. Tutto alza un grido. Dalle pleiadi. All'ultimo stelo. O grammo minimo di corteccia. Ricordi. Lo spasimare del tuo fiato. Contavo sottovoce per arrivare a te. Il cuore era tutto un boom, boom. Quando tu, inginocchiato sul verde del boschetto, hai sussurrato il mio nome, mentre ti dicevo mandami giù, inghiotti il mio humus, trattienimi nella gola e poi traduciti in ritorno. All'ultimo stelo.